Bentrovati. Oggi ci tuffiamo nella storia di Ernesto Lomasti. Magari un nome non notissimo a tutti, ma credetemi un peso massimo per l'alpinismo, specialmente quello friulano. Ci guida un bell'articolo commemorativo da webbandana.com. Guarda caso siamo proprio nel periodo del 45esimo anniversario della sua scomparsa. 12 giugno 1979, ad Arnad. Non aveva ancora compiuto 20 anni. Giovanissimo. Eppure pensa, uno come Ignazio Piussi lo definì il plus fort alpiniste furlan, cioè il più forte alpinista friulano. Mica male per un ragazzo, no? Decisamente. Ecco, vogliamo capire un po' meglio cosa lo rendesse così speciale e perché, insomma, se ne parli ancora oggi. Approfondiamo insieme. Assolutamente. E fai bene a dirlo. È importante riscoprire figure come Lomasti, persone che pur con una vita breve hanno lasciato un segno. Un'impronta davvero profonda. L'articolo lo fa capire bene. Sì, l'articolo su Webbandana ci porta subito agli anni 60. Lomasti inizia giovanissimo a farsi notare. Però ecco, non si accontentava di ripetere vie già fatte, vero? No, affatto. C'era già un'inquietudine, una ricerca continua. La salita del Monte Collians, ad esempio, la vetta più alta delle Carniche, l'articolo la indica come una delle sue prime imprese importanti. Sì, ma quello che colpisce è la velocità con cui è andato oltre, sai. Il suo nome diventa presto sinonimo di avanguardia, specialmente negli anni 70, quando inizia a diffondersi l'arrampicata libera in Italia. Ah, ecco. Lì Lomasti è stato un vero pioniere. Giusto. Magari spieghiamo un attimo per chi non è del settore. Arrampicata libera significa salire solo la roccia, con mani e piedi, la forza, la tecnica. Esatto. Niente chiodi o staffe per aiutarsi a progredire, come nell'artificiale. E Lomasti, quindi... Quasi ideologico, direi. E l'aspetto affascinante, che emerge bene dalla lettura, è quanto fosse innovativo. In che senso? Fu tra i primissimi a cimentarsi col 7° grado. Parliamo di un livello che all'epoca era ai limiti, considerato quasi impossibile in libera. E attenzione, lo faceva con gli scarponi, quelli pesanti da montagna, non le scarpette tecniche e aderenti di oggi. Incredibile. Cioè una destrezza, una volontà fuori dal comune con quell'attrezzatura. Proprio così, una padronanza e una forza mentale, difficili da immaginare oggi. Ma l'articolo mette in luce anche un'altra dimensione. Non era solo la sfida tecnica, giusto? C'era un forte legame con l'ambiente. Esattamente. Non era solo performance pura. Lomasti era un convinto, un appassionato sostenitore della natura, della sua conservazione. Davvero? Sì, si racconta che ne organizzasse uscite, tipo spedizioni per pulire sentieri, per sensibilizzare la gente al rispetto per la montagna. C'è una sua frase riportata, molto bella, diceva tipo: «La montagna ti dà tanto e tu devi restituirle altrettanto, se non di più». Bellissima. Unisce etica e sport in un modo molto moderno, direi. Già. Quindi non solo muscoli e tecnica, ma anche coscienza ecologica, cuore. Questo lo rende una figura ancora più completa. E forse spiega l'impatto enorme della sua morte, così prematura, nel 79 ad Arnad. Sì, una vita spezzata proprio all'apice. Se colleghiamo i punti capiamo perché la sua scomparsa abbia interrotto una traiettoria che sembrava eccezionale. Vero. Ma l'impronta, come dicevamo, era già lì. Profonda. Nonostante la carriera breve, l'eredità è concreta, viva ancora oggi. E come vive? L'articolo su Webbandana accenna a come viene ricordato, no? Soprattutto in Friuli. Certo. Scalate commemorative, i racconti che girano, anche sui social. È diventato un simbolo di passione vissuta fino in fondo. Mi ha colpito quella frase che riassume il suo modo di vedere l'arrampicata. Non è solo una questione di forza fisica, ma anche di cuore e anima. Perfetta sintesi. E poi c'è un ricordo tangibile, molto suggestivo. Il bivacco a lui dedicato, sulla sella di Aip, nelle Alpi Carniche. Ah, sì. L'articolo lo descrive bene, sai. Non è solo un riparo, è un luogo che sembra davvero incarnare il suo spirito d'avventura. Panorama magnifico, ottimo per le stelle, e poi è un punto di partenza per altre vie, tipo le ferrate Torclampi, le Contin, un invito a esplorare, proprio come faceva lui. Tirando le somme, allora, questa storia di Ernesto Lomasti, che abbiamo ripercorso anche grazie a webbandana.com, ci mostra proprio la forza di uno spirito pionieristico, unito però a un amore viscerale per la natura.
Ci fa capire come la passione vera, anche se vissuta in poco tempo, possa lasciare un segno che resta, che continua a ispirare. Esatto. E questo, forse, ci porta a una riflessione finale, che l'articolo stesso stimola parlando di spirito, cuore, anima. Al di là dell'impresa in sé, che sia scalare una montagna o raggiungere un obiettivo nella vita, se ci fermassimo a pensare al perché profondo, Cioè? cioè a quella passione viscerale, a quel legame con qualcosa che per noi conta davvero, l'ambiente, un valore, come cambierebbe il nostro modo di affrontare le sfide? Forse è proprio lì, nella motivazione più intima, che sta la vera essenza di quello che facciamo, no?